Vai, 50, destra 4 meno lascia, in destra 5 vai, molta attenzione, sinistra 3 meno gira, 3 meno gira, in destra 3 più lascia, in destra, in sinistra 5 vai, in destra 5 doppia vai, 30, destra 5 vai, 100, destra 5 vai, e alle case, destra 5 vai, in sinistra 5 lunga vai, 50, molta attenzione, destra 2, minchia se passi forte, socio, destra 2, sinistra, destra, via pulito, 50, destra 5 vai, accenno sinistro, in attenzione, sinistra 4 meno più di poco, subito accenno destro, in accenno sinistro, in attenzione sull'osso, sinistra 4 meno, in destra, sinistra, 30, sinistra 5, molta attenzione, sinistra 4 meno, chiude 3 lunga, ai in accenno destro, in destra 4, subito sinistra 4 meno, in destra 4 meno, attenzione sinistra 2, in destra 5 vai, bravo, in destra 5 vai, e a rail, molta attenzione, destra 3 meno meno gira, subito sinistra 5, in destra 4 più sull'osso, in accenno sinistro, 50, sinistra 5 vai, in accenno destro sull'osso, subito accenno sinistro, 50, destra 5 no allo specchio, molta attenzione, subito sinistra 4 meno, in destra 4 più lunga, bravo, e molta attenzione, sinistra 3 tieni, è bagnato qua, 50, destra 5 vai, sull'osso, 100, stai sinistra, in destra 5 vai, subito accenno sinistro, 50, accenno sinistro, 50, destra 5, molta attenzione, frena, sinistra 3 tieni, sinistra 3 tieni, ripeto, 30 alla piazzetta, in destra 3 meno meno sporca, 30, attenzione, destra 2, subito sinistra 2, attenzione, 50, sinistra 4 più lunga chiude, bravo socio, molta attenzione, destra 3 più tieni, in sinistra 3 più, in destra 5 no, in sinistra 4 più lunga, apre sull'osso, in accenno destro, in sinistra 5, questa è sinistra, in destra 4 meno chiude, molta attenzione, sinistra 3 meno meno tieni, 3 meno meno tieni, eccola, in destra 3 meno meno tieni, in sinistra 3 più lunga lunga, bravo, molta attenzione, destra 3 meno meno, in sinistra, destra, molta attenzione, sinistra 3 lunga lunga, apre, molta attenzione, destra 3 meno tieni, bravo socio, in sinistra 5 vai, 50, sinistra 4 meno tieni, frena, in destra 3 meno, gira acqua, 30, sinistra 4 meno meno, subito destra 5, in sinistra 4 meno lunga, apre, sta a sinistra, in destra 4 più lunga, sta a sinistra, subito sinistra 5 lunga lunga vai, 200, chicane intra destra, 100, molta attenzione, chicane intra destra, stai calmo socio, stai guidando molto bene, bravo, 100, molta attenzione, destra 4 meno tieni, no, in sinistra 5 meno, 50, destra 4 meno lunga, taglia, e al vuoto sinistra 4 meno lunga, cazzo che passaggio, in accenno sinistro, vai, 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 in destra 5 taglia, in accenno sinistro, in destra 4 meno, 30, molta attenzione, accenno destro e subito sinistra, 4 meno meno, subito destra 5, 30, attenzione, sinistra 4 meno lunga tieni, in destra 5, e attenzione, sinistra 4 meno, diventa 2 lunga pulito, bravo socio, 6 sotto, in destra 5 lunga, chiude e tieni, molta attenzione, sinistra 4 più scivola, in destra 5 vai, 100, attenzione, sinistra 5 meno, meno, molta attenzione, destra 3 meno meno tieni, meno meno tieni, eh, 30, tra mano, 30, destra 4 più tieni, taglia, subito, sinistra 5 lunga lunga tieni, occhio che è bagnata ed è molto lunga, in accenno destro, bravo, bravo, in sinistra 5 meno tieni, in destra 5 lunga vai, in sinistra 5 vai, 100, sinistra 5 lascia, attenzione alla fontana, sinistra 4 meno, meno, in destra 5 vai, bravo, in destra 5 vai, e attenzione, destra 3 meno, lunga lunga è sporca, è sporca, in accenno sinistro, bravo, metti sta marcia, in destra 4 più, in sinistra 5 lunga vai, 100 sinistri, in destra 5 meno meno, attenzione, sinistra 4 più, in attenzione, sinistra 4 più, ripeto, 50, destra 5, in sinistra 5 vai, 50, sinistra 5, molta attenzione, destra 4 lunga, chiudè 2, stop, chiudè 2, stop, bravo, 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 bravo cazzo, bravo, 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 bravo socio, bravo, bravo. Grazie. Grazie.